Oggi Fair Play a stecca proprio, a un certo punto sto a piangere, scatterà anche un limonino entro la fine del giorno, vale Aiz. Bianco, calma te, relax, relax, tocca bianco. Wow! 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 Yeah! Wow! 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 Kill? Wow! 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 Io che lo darei buono, ho sferato con le punti e che lo darei buono. Sì, dai. Nolli! Ok. Yeah! Tre! Due! Che c'è? Bravo! Check it out! Bene! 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 Alla prossima